croce del Signore, per te salvezza e vita nel sangue redentor. La croce di Cristo è nostra gloria, salvezza e risurrezione. Dio ci sia propizio e ci benedica, e per noi illumini il suo volto. Sulla terra si conosca la tua via, la tua salvezza in tutte le nazioni. La croce di Cristo è nostra gloria, salvezza e risurrezione. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La grazia e la pace del Signore sia con tutti voi. Fratelli e sorelle, con Gesù condividiamo questa sera il dono dell'Eucarestia, del sacerdozio e del servizio fraterno. Lasciamoci amare e purificare da Lui, che si china sulle nostre fragili vite, ci lava i piedi e porta su di sé le speranze, le attese e il dolore del mondo.
Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bone voluntatis laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tua. Domine Deus rec celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenite, Iesu Christe, Domine Deus agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscite deprecationem nostra, qui sedes ad exteram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Preghiamo. O Dio, che ci hai riuniti per celebrare la Santa Cena, nella quale il tuo unico Figlio, prima di consegnarsi alla morte, affidò alla Chiesa il nuovo ed eterno sacrificio, convito nuziale del suo amore, fa che dalla partecipazione a così grande mistero attingiamo pienezza di carità e di vita. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Dal libro dell'Esodo.
In quei giorni il Signore disse a Mosè e ad Aaron in terra d'Egitto: questo mese sarà per voi l'inizio dei mesi, sarà per voi il primo mese dell'anno. Parlate a tutta la comunità di Israele e dite: il 10 di questo mese ciascuno si procuri un agnello per famiglia, un agnello per casa. Se la famiglia fosse troppo piccola per un agnello, si unirà al vicino, il più prossimo alla sua casa, secondo il numero delle persone. Calcolerete come dovrà essere l'agnello, secondo quanto ciascuno può mangiarne. Il vostro agnello sia senza difetto, maschio, nato nell'anno. Potrete sceglierlo tra le pecore o tra le capre, e lo conserverete fino al 14 di questo mese. Allora tutta l'assemblea della comunità di Israele lo immolerà al tramonto. Preso un po' del suo sangue, lo porranno sui 2 stipiti e sull'architrave delle case nelle quali lo mangeranno. In questa notte ne mangeranno la carne arrostita al fuoco, la mangeranno con azimi e con erbe amare. Ecco in qual modo lo mangerete: con i fianchi cinti, i sandali ai piedi, il bastone in mano. Lo mangerete in fretta. È la Pasqua del Signore. In quella notte io passerò per la terra d'Egitto e colpirò ogni primogenito nella terra d'Egitto, uomo o animale. Così farò giustizia di tutti gli dei dell'Egitto. Io sono il Signore. Il sangue sulle case dove vi troverete servirà da segno in vostro favore. Io vedrò il sangue e passerò oltre. Non vi sarà tra voi flagello di sterminio quando io colpirò la terra d'Egitto. Questo giorno sarà per voi un memoriale. Lo celebrerete come festa del Signore. Di generazione in generazione lo celebrerete come un rito perenne. Parola di Dio. Il tuo calice, Signore, è dono di salvezza. Il tuo calice, Signore, è dono di salvezza. E cosa renderò al Signore per tutti i benefici che mi ha fatto? Alzerò il calice della salvezza e invocherò il nome del Signore. Il tuo calice, Signore, è dono di salvezza. Agli occhi del Signore è preziosa la morte dei suoi fedeli. Io sono tuo servo, figlio della tua schiava. Tu hai spezzato le mie catene. Il tuo calice, Signore, è dono di salvezza. A te offrirò un sacrificio di ringraziamento e invocherò il nome del Signore. Adempirò i miei voti al Signore davanti a tutto il suo popolo. Il tuo calice, Signore, è dono di salvezza.
Dalla prima lettera di San Paolo Apostolo ai Corinzi. Fratelli, io ho ricevuto dal Signore quello che a mia volta vi ho trasmesso. Il Signore Gesù, nella notte in cui veniva tradito, prese del pane e, dopo aver reso grazie, lo spezzò e disse: «Questo è il mio corpo, che è per voi. Fate questo in memoria di me». Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese anche il calice, dicendo: «Questo calice è la nuova alleanza nel mio sangue. Fate questo, ogni volta che ne bevete, in memoria di me». Ogni volta, infatti, che mangiate questo pane e bevete al calice, voi annunciate la morte del Signore, finché Egli venga. Parola di Dio. Gloria e lode, gloria e lode a te, o Cristo. Gloria e lode, gloria e lode a te, o Cristo. Vi do un comandamento nuovo, dice il Signore. Come io ho amato voi, così amatevi anche voi gli uni gli altri. Gloria e lode, gloria e lode a te, o Cristo. Il Signore sia con voi. Al Vangelo secondo Giovanni. Prima della festa di Pasqua, Gesù, sapendo che era venuta la sua ora di passare da questo mondo al Padre, avendo amato i suoi che erano nel mondo, li amò sino alla fine. Durante la cena, quando il diavolo aveva già messo in cuore a Giuda, il figlio di Simone Iscariota, di tradirlo, Gesù, sapendo che il Padre gli aveva dato tutto nelle mani e che era venuto da Dio e a Dio ritornava, si alzò da tavola, depose le vesti, prese un asciugamano e se lo cinse attorno alla vita. Poi versò dell'acqua nel catino e cominciò a lavare i piedi dei discepoli e ad asciugarli con l'asciugamano di cui si era cinto. Venne dunque da Simon Pietro e questi gli disse: «Signore, tu lavi i piedi a me?» Rispose Gesù: «Quello che io faccio, tu ora non lo capisci, lo capirai dopo». Gli disse Pietro: «Tu non mi laverai i piedi in eterno». Gli rispose Gesù: «Se non ti laverò, non avrai parte con me». Gli disse Simon Pietro: «Signore, non solo i miei piedi, ma anche le mani e il capo». Soggiunse Gesù: «Chi ha fatto il bagno non ha bisogno di lavarsi, se non i piedi, ed è tutto puro.
e voi siete puri, ma non tutti. Sapeva infatti chi lo tradiva. Per questo disse: non tutti siete puri. Quando ebbe lavato loro i piedi, riprese le sue vesti, sedette di nuovo e disse loro: capite quello che ho fatto per voi? Voi mi chiamate il Maestro e il Signore, e dite bene, perché lo sono. Se dunque io, il Signore e il Maestro, ho lavato i piedi a voi, anche voi dovete lavare i piedi gli uni degli altri. Vi ho dato un esempio, infatti, perché anche voi facciate come io ho fatto a voi. Parola del Signore. Gloria a te, o Cristo. Come frati siamo contenti di condividere con voi, fratelli e sorelle, questa cena del Signore. L'anno scorso non abbiamo potuto farlo e questo è un primo passo, un dono che il Signore ci fa. Non potremmo fare la lavanda dei piedi, ma questo è un altro segno. Probabilmente il Signore ci chiede di farlo a casa, tra marito e moglie, coi figli, nell'ambiente di lavoro, nella nostra comunità. E anche questo è un dono da raccogliere questa sera. Ed è proprio in questa sera di Giovedì Santo, come in quella sera, che Gesù ci convoca a tavola per condividere i suoi 30 anni di vita familiare a Nazareth e i 3 lunghi anni di missione pubblica in mezzo al suo popolo. Tutto è pronto, come abbiamo sentito, ed è stato preparato per tempo. Manca solo un gesto che sintetizza tutta la vita, la lavanda dei piedi, che è un dono e nello stesso tempo è una consegna. È uno scandalo, abbiamo sentito Pietro, oppure è una carta vincente per entrare una volta buona e per sempre nella vita piena di Gesù. Un percorso questo che l'Evangelista Giovanni ci consegna, perché diventi anche per noi un'esperienza da vivere. E questa sera vorrei allora rivisitare con voi alcuni passaggi di questo splendido e impegnativo brano evangelico attraverso una testimonianza concreta. Ho preso un medico anestesista del QAM, Medici per l'Africa, il dottor Mauro Brighenti, che si è trovato a rivivere la sua lavanda dei piedi all'ospedale di Carate Brianza, in piena emergenza Covid, cercando di capire nella sua vita e fare ciò che Gesù questa sera ci chiede e consegna a tutti noi. Lo farò con le parole di Gesù e racconterò questa testimonianza in 2 momenti. Il primo: Gesù, abbiamo sentito, si alzò da tavola, depose le vesti, si cinse con grembiule, prese un catino d'acqua e si mise a lavare i piedi ai suoi discepoli e ad asciugarli. Commenta il dottor Mauro: anche se con difficoltà provo a raccontare qualcosa che stiamo vivendo in questo periodo nel nostro lavoro di operatori sanitari. Il virus, arrivato quasi di soppiatto, ha poi invaso il nostro piccolo ospedale, che ha dovuto accogliere pazienti di ogni genere di gravità e provenienza. Abbiamo cercato allora di far fronte a tanti problemi clinici e di tipo organizzativo. Soprattutto non eravamo preparati a questa realtà di grande dolore. Una situazione nuova per tutti, che ci ha messo in tensione e ci ha fatto paura. Paura di non essere abbastanza protetti e di essere noi stessi contagiati.
Mentre tutti attraverso ordinanze e multe fuori sono invitati a stare lontani l'uno dall'altro, a non aumentare il contagio, a non uscire di casa, noi invece eravamo tutti i giorni tra i contagiati. In realtà, dice il medico, nessuno di noi, impegnato nell'assistenza ai malati, sta bene. Penso che tutti più o meno non riusciamo a dormire perché ci torna alla mente il dolore di una moglie o di un figlio a cui comunichiamo la scomparsa di un loro caro. Dolore che a volte è la disperazione e altre volte diventa addirittura accusa nei nostri confronti, colpevoli forse di non aver fatto tutto quello che si poteva e si doveva. Così come ci commuove profondamente sentirci ringraziare, nonostante la brutta notizia che abbiamo appena comunicato. Non dormiamo perché la mente corre agli ammalati per i quali non c'è posto, non c'è più posto in terapia intensiva. Il pensiero va alle parole che i pazienti dicono ai loro familiari, magari con il nostro aiuto mentre reggiamo il cellulare, prima di perdere il contatto con loro per sempre. Personalmente posso dire che quando entro in ospedale dico a me stesso, speriamo di no, però sono pronto a dare la vita. Perché non so mai se quella manovra, quel contatto, questo stare insieme al malato di ogni giorno sarà la volta che mi infetto. E avendo visto persone morire a causa dell'infezione mi chiedo, e perché io no? Che cosa ho di diverso? È un pensiero che abbiamo tutti. Penso che questa epidemia ci abbia un po' avvicinato ai popoli africani, che conosco un pochino perché sono stato in missione. Questo essere in balia di qualcosa che non dipende da noi, che può decidere della nostra vita, a cui non c'è rimedio e a cui bisogna sottostare. A noi è capitato questa volta milioni di situazioni nel mondo, quando ci raccontiamo tra medici del QAM, e questo capita ogni giorno. Come anche stare vicino a chi muore senza poter far nulla. È un'esperienza che in Africa mi è capitata più volte, magari anche per patologie che erano curabili, ma non c'erano le condizioni per farlo. E quindi si condivideva il dolore, cercando di alleviarlo un po'. In questo, devo dire, sono stato avvantaggiato. La missione mi ha maturato. Posso anche raccontare delle tante cose belle che sono successe, delle tante piccole gare di solidarietà, come ad esempio le mamme del paese che hanno confezionato mascherine con doppio strato di stoffa, hanno trasformato i parenti in sarti, hanno convinto i negozi a donare le stoffe. È il loro modo per ringraziare e per incoraggiarci. In ospedale poi questa tragedia ha fatto piazza pulita di tante stupidaggini, di tante diffidenze, di tante separazioni e pregiudizi. Abbiamo magari litigato, ci siamo scontrati, ma alla fine abbiamo solo potuto rimetterci insieme a lavorare, tutti. Chirurghi, ortopedici, che si sono messi a fare il lavoro degli internisti, a imparare come si valutano i parametri della respirazione. Siamo diventati tutti più esperti in umanità. E conclude, in questa situazione di grande dolore che toglie il sonno, quello che mi rimane è la preghiera. A tutti quelli che mi chiedono come sto, io chiedo di pregare, per me, per tutti e per tutto questo dolore. La fede ci dice che tutto viene da Dio e la gioia e anche il dolore è dentro il grande amore di Dio. Io riesco ancora, per fortuna, a crederlo e prego per questo.
Questa sera, fratelli, accogliamo questa esperienza del lavare i piedi di un semplice medico, ma può essere quella di un sacerdote o di un papà e una mamma di famiglia, di tutti, perché a tutti noi questa sera Gesù pone una domanda e ci consegna un mandato. Capite quello che vi ho fatto? Se dunque io, il Signore, il Maestro, ho lavato i piedi a voi, anche voi dovete lavare i piedi gli uni gli altri. Ecco, fratelli, il dono che Gesù ci fa questa sera e l'umile consegna di questo medico in questo Giovedì Santo. Il segreto ce lo ripete il Pietro di oggi, Papa Francesco, che dice: chi si lascia guardare e guarire da Gesù crocifisso viene ricreato, diventa una nuova creatura. Da qui, fratelli, parte tutto. Non abbiate paura della fragilità. Aiutatevi gli uni gli altri con amore e sentirete la presenza consolante di Dio. La tempesta che stiamo attraversando in questo tempo ci spingerà a prendere sul serio quel che è serio, a non prenderci e perderci per cose da poco, a riscoprire invece che la vita non serve se non si mette a servizio, perché la vita si misura sull'amore dato e ricevuto. Allora anche noi ci diciamo, fratelli e sorelle, buona cena pasquale e l'auguriamo questa sera in modo particolare Padre Carlo, vecchiato, Padre Tarcisio, che è a Pedavena, e al nostro Fra Simone, che a giugno nella Basilica del Santo sarà consacrato sacerdote di Cristo, assieme ad altri fratelli. Preghiamo con loro in questo Giovedì Santo. Per Padre Carlo ricordiamo il 60° di professione religiosa, molti anni donati con affetto, con amore a Gesù. Per il giovane diacono è l'esperienza di Giovanni, che è l'augurio più bello per posare il capo sul cuore di Gesù e raccogliere da lui questo dono della Pasqua, che lo farà servitore dei fratelli. E allora anche noi, con loro lavati e purificati dal Signore, possiamo insieme servire in umiltà e letizia. A tutti buon Triduo Pasquale. Giunta l'ora di passare da questo mondo al Padre, il Signore Gesù ci ha lasciato il testamento del suo amore nell'umile gesto della lavanda dei piedi e nel dono supremo dell'Eucaristia. Apriamo allora il cuore ad accoglierne la sovrabbondante grazia. Apri, Signore, il nostro cuore. Apri, Signore, il nostro cuore. Per il popolo cristiano, nel gesto di Gesù che lava i piedi ai discepoli, riconosca l'inesauribile ricchezza dell'amore del Padre. Preghiamo. Apri, o Signore, il nostro cuore. Per il Vescovo, i presbiteri, i diaconi della Chiesa, vivano il loro ministero come servizio e dedizione senza limiti. Preghiamo. Apri, o Signore, il nostro cuore.
Per i cristiani ancora divisi, il memoriale della Pasqua faccia risuonare l'ardente preghiera per l'unità che Cristo ha innalzato al Padre. Preghiamo. Apri, Signore, il nostro cuore. Per gli uomini prigionieri dell'avidità e della violenza, riscoprano che il Signore si è offerto al Padre per tutti e intraprendano la via del servizio e della carità. Preghiamo. Apri, o Signore, il nostro cuore. Per tutti noi che condividiamo il pane del cielo alla mensa eucaristica, ci sia dato di condividere anche i beni di questo mondo con quanti hanno fame e sete di giustizia e di misericordia. Preghiamo. Apri, Signore, il nostro cuore. O Dio grande nell'amore, che nell'ora della passione del tuo Figlio ci chiami a condividere la sua Pasqua, rendeci degni di essere eredi e commensali della gloria nel banchetto eterno. Te lo chiediamo per Cristo, nostro Signore. Tutti insieme Cristo amore, godiamo esultanti nel Signore, temiamo e amiamo il Dio vivente, e amiamoci tra noi con cuore sincero, ove carità e amore vice Dio. Noi formiamo qui riuniti un solo corpo, evitiamo di dividerci tra noi, via le lotte maligne, via le liti, e regni in mezzo a noi, Cristo Dio. Ove carità e amore vice Dio. Chi non ama resta sempre nella notte, e dall'ombra della morte non risorge. Ma se noi camminiamo nell'amore, noi saremo veri figli della luce. Ove carità e amore vice Dio. Nell'amore di colui che ci ha salvati, rinnovati dallo Spirito del Padre, tutti uniti sentiamoci fratelli,
e la gioia diffondiamo sulla terra. Ove carità e amore, qui c'è Dio. Preghiamo, fratelli e sorelle, perché questo nostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Concedi a noi, tuoi fedeli, o Padre, di partecipare con viva fede ai santi misteri, poiché ogni volta che celebriamo questo memoriale del sacrificio del tuo Figlio, si compie l'opera della nostra redenzione, per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a Te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno, per Cristo Signore nostro. Sacerdote vero ed eterno, Egli istituì il rito del sacrificio perenne, per primo si offrì vittima di salvezza e comandò a noi di compiere l'offerta in sua memoria. Il suo corpo per noi immolato è nostro cibo e ci dà forza. Il suo sangue per noi versato è la bevanda che ci redime da ogni colpa. Per questo mistero di salvezza, il cielo e la terra si uniscono in un unico cantico di adorazione e di lode, e noi con tutti gli angeli del cielo proclamiamo senza fine la tua gloria. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Veni sunt cieli et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus vivenit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Veramente santo sei tuo Padre, ed è giusto che ogni creatura ti lodi. Per mezzo del tuo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, nella potenza dello Spirito Santo, fai vivere e santifichi l'universo,
e continui a radunare intorno a te un popolo che dall'Oriente all'Occidente offra al tuo nome il sacrificio perfetto. Ti preghiamo umilmente, santifica e consacra con il tuo Spirito i doni che ti abbiamo presentato, perché diventino il corpo e il sangue del tuo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, che ci ha comandato di celebrare questi misteri. Egli, infatti, in questa notte in cui veniva tradito, avendo amato i suoi che erano nel mondo, li amò sino alla fine, e mentre cenava con loro, prese il pane, ti rese grazie con la preghiera di benedizione, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, ti rese grazie con la preghiera di benedizione, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Annunciamo la tua morte, Signore, proclamiamo la tua risurrezione nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale della passione redentrice del tuo Figlio, della sua mirabile risurrezione e ascensione al cielo, nell'attesa della sua venuta nella gloria, ti offriamo, Padre, in rendimento di grazie, questo sacrificio vivo e santo. Guarda con amore e riconosci nell'offerta della tua Chiesa la vittima immolata per la nostra redenzione, e a noi che ci nutriamo del corpo e sangue del tuo Figlio, dona la pienezza dello Spirito Santo, perché diventiamo in Cristo un solo corpo e un solo Spirito. Lo Spirito Santo faccia di noi un'offerta perenne a te gradita, perché possiamo ottenere il regno promesso con i tuoi eletti, con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe, suo sposo, i tuoi santi apostoli, i gloriosi martiri, Sant'Antonio di Padova e tutti i santi, nostri intercessori presso di te. Preghiamo, Padre, questo sacrificio della nostra riconciliazione doni pace e salvezza al mondo intero. Conferma nella fede e nell'amore la tua Chiesa pellegrina sulla terra, il tuo servo e nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Michele, l'Ordine Episcopale, i presbiteri, i diaconi e il popolo che tu hai redento. Ascolta la preghiera di questa famiglia che hai convocato alla tua presenza nel giorno santissimo nel quale Gesù Cristo, nostro Signore, fu consegnato alla morte per noi. Ricongiungi a te, Padre misericordioso, tutti i tuoi figli ovunque dispersi,
Accogli nel tuo regno i nostri fratelli e sorelle defunti e tutti coloro che in pace con te hanno lasciato questo mondo. Concedi anche a noi di ritrovarci insieme a godere per sempre della tua gloria, in Cristo nostro Signore, per mezzo del quale tu, o Dio, doni al mondo ogni bene. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Riconoscenti al Padre per il dono di Gesù Eucaristia, vogliamo lodarlo cantando. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della Tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni paura, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai Tuoi Apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare i nostri peccati, ma alla fede della Tua Chiesa. Donale unità e pace, secondo la Tua volontà. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. E la pace del Signore sia sempre con tutti voi. Qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua mensa,
ma di soltanto una parola e io sarò salvato. Mistero della cena è il corpo di Gesù. Mistero della croce è il sangue di Gesù. Questo pane e vino è Cristo in mezzo ai suoi. Gesù risorto e vivo sarà sempre con noi. Mistero della Chiesa è il corpo di Gesù. Mistero della croce è il sangue di Gesù. Il pane che mangiamo, fratelli, ci farà intorno a questo altare l'amore Sei tu, Signore, il pane, tu cibo sei per noi, risorto a vita nuova, sei vivo in mezzo a Faccio io? noi. E l'ultima sua cena, Gesù si dona ai suoi. Prendete pane e vino, la vita mia per
formiamo un solo corpo e Dio sarà con noi. Ricordo che domani alle ore 17 celebreremo la liturgia della Passione del Signore. Preghiamo. O Dio Onnipotente, che nella vita terrena ci nutri alla cena del tuo Figlio, accoglici come tuoi commensali al banchetto glorioso del cielo, per Cristo nostro Signore. Sparso in sacrificio per salvar l'umanità. Nella notte della cena voi fratelli si trovò nel pasquale sacro rito ogni regola compì e agli apostoli ammirati come cibo si donò. Adoriamo il sacramento che Dio Padre ci donò. Nuovo patto, nuovo rito, nella fede si compì al mistero e fondamento la parola
di Gesù. Gloria al Padre onnipotente, gloria al Figlio Redentor. Lode grande sommo onore all'eterna carità. Gloria immensa, eterno amore alla Santa